L'infinita serata delle cover si conclude con le pagelle dell'ultimo gruppo di cantanti. Ecco i soliti voti miei e di Alice. Cominciamo con lo stato sociale che ha portato in scena Pannofino e la Fanelli per sensibilizzare su il tema dei lavoratori dello spettacolo che sono fermi da oltre un anno. Hanno portato Non è per sempre gli After Hours, hanno toccato il cuore con questo appello, quindi si meritano un bel 10 per lo spirito che ha mosso la loro scelta. Annalisa con Fede Poggi Pollini, il chitarrista di Ligabue. La musica è finita, gli amici se ne vanno e noi vorremmo andare a dormire. Sì. Intanto però diamo il voto a però Annalisa. La canzone era buona. 8, lei è brava, quindi va bene. Gaia e Lou and the Yakuza hanno fatto una bellissima versione di Mi sono innamorato di te. Bravissime, 9 più. Sì. Colapesce di Martino. Una montagna come Povera Patria di Franco Battiato è difficile da scalare. Che è attualissima in questo periodo. Loro l'hanno fatto con grandissimo rispetto per la canzone. Voto 8. Si sente alla fine la voce di Battiato, voto 10 per sempre. E si sono anche commossi in quel momento. Come cose, Radius e Mamma Cass. Mamma Cass sono i produttori, Radius è il chitarrista. Il mio canto libro di Battisti. Sì, che è arrivata ultima per gli orchestrali, ma a noi comunque è piaciuta. E quindi diamo 8. Gazzè e Silvestri hanno fatto una versione anche qui strepitosa di Del Mondo dei CSI. Giovanni Lindo Ferretti e Zamboni e compagnia. Un peccato che sia andata alle 2:15 una canzone così bella, una versione così bella, che si merita... 9. Anche altre canzoni belle sono andate alla fine. Tutte alla fine. Come Malika Ayane, che ha portato Insieme a te non ci sto più. Anche lei. Raffinata ed elegante. 9 anche per lei. Peccato che notte fonda ormai. Esatto. Chi ha vinto la serata è Ermal Meta, che ha portato una Caruso cantata benissimo da par suo, accompagnato dalla Napoli Mandolin Orchestra. 9. E tanto poi ha vinto. Aiello, molto meglio stasera con Vegas Jones. Sì, meno gridato delle altre sere. La tendenza ce l'ha sempre, però Gianna, versione dance con le barre di Vegas Jones, ha fatto una cover. 7.